Io vorrei vincere questa sì Ma a Natale me lo fa un regalo Dica un regalo a tutti e due E domenica Ti conviene andare giù e morire Perché non è il giorno giusto per rompermi con i Come Xhuder non vince nemmeno una sfida Ma in compenso ti mando un formaggino Sì ma Marco io ti ho fatto una domanda prima Bastardone Non aiuto per favore ragazzi ma sono in tre Ma voi dove siete Porco diaz Sono in tre vince uno è giù Lo starà rebuttando sulla sinistra No vabbè dai non ci credo Ho inciso uno Morto un altro Sì lo portiamo a casa per forza Questo game perché altrimenti bestemmio Ma prima di andare avanti con il video ragazzi Voglio presentarvi una novità incredibile di Level Up Una promozione incredibile solo per il mese di dicembre Guardate che figata Questa è una mini confezione di Level Up Vi dico mini perché guardate la differenza Rispetto ad una confezione normale che vi verrà regalata Con un ordine minimo di 49 euro sul sito Ovviamente con il codice Xhuderone c'è la promo E quindi non avete quel problema lì Con il codice Xhuderone avrete il 15% di sconto Su un qualsiasi ordine Ogni ordine superiore ai 49 euro riceve una confezione gratuita Di Nuke Uno dei miei gusti preferiti Uno dei gusti top Parliamo di un mix di lime e lamponi Ma andiamo subito ad assaggiarlo Mezzo litro d'acqua Un misurino di prodotto E dai che lo sapete E dai che lo sapete Chiudiamo Il nostro shaker Sigiliamo Shake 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 Quanti anni è che lo facciamo Et voilà Il nostro Level Up è pronto per essere consumato È inconfondibile È sempre lei È buonissima ragazzi Non ha veramente niente da dire Assaggiatela Anzi fate il vostro ordine Codice Xhuderone Ve la mandano loro gratis Level Up Fatta dai gamer Per i gamer Vi raggiungo Sono Sono un pezzo di muro Oh Dove vai a vincere Perché stai scappando Vincere perché stai scappando Sì Chi è rischio stanchiostro I polipi Polipi No mi si muove Dai non ci credo Andare via Non usare il sinistro Se no Porto uno Eh lo so Xhuderone Morti due Ma aspettavo Bravi signori Me l'avete casato Andate a restare dai Vinciamo questo game Vado a restarlo in fondo Io sono un dio Io sono un dio Sì esatto Sto ributtando Efesto Mira quella R è un po' opinabile ragazzi Un po' opinabile Ernesto è su Vediamo sui napoletano E se Buono io Vado a fare in c***o Tutti e due No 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 Anche quando fanno così Di ocaro mi fanno venire un nero Eh vabbè Eh sono capicchiaro Sì bravi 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 Adama Bravi Comunque quando provi a parlare Sembra che sei meno napoletano Di quando non parli Sì perché raga L'ho perso Di giuro l'ho perso Mi sforzo a parlare Cioè logicamente La cadenza no Però La cadenza di un rinno Eh sì 36 36 doppio 31 31 120 Ma quello lì sotto Lo vado a prendere Ah è morto Ciao c***o Andate due Andate due Andate due Dove vai vincere Dove vai vincere Eh non ne ho snatch Calmo Non fare così Se non diciamo Oppe Ah vabbè C***o Vai sbocco Sbocco per il clutch Sbocco per il clutch Morto Vai sbocco che ho leg dei da affrontare Dopo questo game Non puoi deludermi Ah vai in palestra Abbinano poco La roba Vabbè ci rocco a croon Le tempistiche sono strette Sbocco Aia Se muori No Sali Devo sistemarmi un secondo No Fate Fate Vabbè però che mirano Vincenzo Eh ho capito Non è colpa mia Quella è una mira di Gesù Cristo La vince per noi? Ci provo Vada Xshooter Noi crediamo in lei Noi crediamo in lei Oh Xshooter Portaci da bere Posso prendere due martelli? Sì Guarda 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 Oh Xshooter Ma la classe Dove giuro Guarda Guarda Non ci stanno sul boot Fa anche un po' Cazzo Xshooter Scappi Scappi Fuga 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 Oh Qui è perfetto No Non è perfetto Perché no? L'anne se non la vede Enzif Secondo te Non puoi andare Non puoi andare Non so Non so Non so Secondo di capire Se potevo salire In qualche modo No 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 Glielo dico io No Ancora quattro team Otto persone Tre team Componenti Quindi 3-3-2 Per forza Efesto dice 500 bits per la win L'abbiamo spostato Bravo Xirone Solidissimo Studer Ancora ci prova Ancora lui Molla Nulla Ne hit a uno Ne fa uno Attenzione Sembra Penso che Vinta la partita Se non riesce A nascondersi Continua a macinare Kill su kill Allora Io ho letto Commento E non ce la faccio Cosa ne pensi Delle sbucione A me piacciono Perché quando scorreggia C'hanno il grasso Delle chiappe Che trema E ti massaggia Il pisello Che cazzo Ne ho bucione Grasse Che ne so io Cerone Eccola 9 alive Non si sa come è possibile Manco nel Nel porto diaz Neanche in torneo Esatto Però non veniva il torneo Che hai fatto tu Come si chiama Rivals Rivals Che ha quattro team Raga Lo vedono È stato scamato ormai Ma lui muore È stato di nuovo fermo Sia fermo Sia fermo Sia fermo Per l'amor di dio Sempre quattro team Attenzione Sempre quattro team Auto alive Probabilmente Tre Due Due Cazzo Vanni con Oh Probabilmente Inizia lui Perché non può Sono scendere No non può Non può Cazzo Cironone Ancora lui Nessun team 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 Arriva la kill Di xuder Se non è a 3 splash Ma decide di non uscitarle Addirittura 5 anzi Doppio 40 per lui Hit doppia Quasi crack Non è picca ancora Non gli amica un cazzo Cosa sono gli altri Lui godina È bianco Oddio Sia contro uno Per xuder Sia contro uno Per xuder Claccio della contro Signori Mazzano le piacce Era per uno contro uno Ma non è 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 Easy Grande clutch Scusate per l'audio Veramente indecente Perché Nice Devo essere sincero Con questa Flenda vittoria Che lei già ha concesso Io vi saluto E vi ringrazio E attaccate per c***o Nice Ciao Ernesto Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie per la visione!